Un Natale diverso, quello scelto quest'anno da Banca Alto Vicentino per dimostrare in modo concreto attenzione a chi fa dell'impegno e della solidarietà agli altri una vera e propria missione di vita. I fondi destinati agli omaggi di Natale, per un valore totale di 16.000 euro, sono stati destinati a sostenere l'attività di 8 associazioni sociali e di volontariato non profit che operano quotidianamente nel territorio di competenza della banca a favore di persone svantaggiate o vittime di fragilità. Presidente, un'iniziativa nuova per un Natale di solidarietà di Banca Alto Vicentino. Da cosa nasce questa nuova iniziativa? Da un sentimento del Consiglio di partecipare a alla solidarietà che contraddistingue il mondo vicentino, e anche noi come Consiglio ci siamo sentiti impegnati su questo. Stiamo facendo un qualcosa per persone che hanno bisogno, magari è una piccola goccia, ma qualcosa sicuramente che sarà utile e che darà ancora forza a tutte queste associazioni di volontariato che stanno veramente aiutando chi ne ha bisogno. Le associazioni destinatarie del contributo si occupano della gestione di case famiglia per minori, di persone svantaggiate, di anziani e persone sole, ma anche di progetti di accoglienza internazionali e di ricerca sulle malattie rare. Prevalentemente noi facciamo volontariato in casa di riposo e poi accompagnando le persone sia della casa di riposo che quelle del comune, paesi anche vicini ad Arsiero, li accompagniamo a fare le visite di quello di cui hanno bisogno per quanto riguarda la salute, ma anche altri piccoli servizi di volontariato. Ci occupiamo di ragazzi di famiglie disadattate, figli di carcerati, prostitute e ultimamente abusi sessuali. Tribunali minorenni con decreto ci affidano i minori, noi li accogliamo nella nostra comunità 24 ore su 24 per 365 giorni all'anno. Di cosa vi occupate nel territorio? Noi siamo un'associazione che si interessa di bambini che vengono dall'Ucraina in particolare. Siamo nati dopo Chernobyl, ma abbiamo continuato perché abbiamo scoperto l'esistenza di molti istituti per orfani sociali e quindi noi invitiamo per delle vacanze, le chiamiamo così, dei bambini che vivono in situazioni molto disagiate. Di cosa si occupa la vostra fondazione? Allora, la nostra associazione si occupa di malattie rare. Sono circa 8.000 le malattie rare e quindi una realtà molto complessa, anche se per ognuna ci sono pochi malati, ma nella complessità veramente la popolazione colpita è in numero grande. E sono malattie per lo più di origine genetica e proprio noi ci occupiamo di assistenza nell'ambito di queste malattie e di ricerca genetica. Le 8 associazioni premiate sono la Cooperativa Sociale San Matteo e San Luigi di Asiago, l'Associazione Famiglia Aperta sul Mondo Onlus di Asiago, l'Associazione Futuro Diffuso di Schio, la Cooperativa Sociale Zattera Blu di Calvene, l'Associazione Pensionati Valdastico, il Circolo Hauser di Arsiero, la Fondazione Mauro Baschirotto di Longare e l'associazione Il Ponte Misht Onlus di Caldogno. È importante questo gesto di Banca Alto Vicentino per riconoscere il vostro lavoro nel territorio? Certamente sì, è proprio un riconoscimento di fronte a tutta la comunità. Mi è arrivata la mail così ieri che abbiamo avuto l'assemblea e c'erano tante persone, l'ho condivisa con tutti quanti perché è stato veramente una cosa importante essere riconosciuti per quello che facciamo e per l'impegno che ci mettiamo. Il riconoscimento di Banca Alto Vicentino è il simbolo di un'attenzione verso la nostra realtà e verso i malati ed è sicuramente un incoraggiamento per proseguire in questa battaglia che stiamo conducendo ormai da 30 anni per sensibilizzare l'opinione pubblica su queste problematiche e per portare avanti le conoscenze, portare avanti la ricerca.